Ma qui non lo so Dietro, dietro, dietro dietro Un po' più là Veniamo Maiko, via, via Maiko Uh, maiko Bravo Bravo, bravo Bravo, Don Marco Scegna prima telefono Avanza! però mi sa l'ho nascosto e l'ha già successo sono altri mamma Luca mamma Luca che cazzo si fa oh ma le regaliamo noi questa è la barba si è monta perché ti ha produrato bravo bravo oh bravo giociamola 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 oh ragazzi sono andati però me lo devono fare proprio personale bravo io si ero non lo ho perso più a farlo oh ho fatto un gol addormentati dietro addormentati dietro molto lungo grazie grazie buongiorno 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 buongiorno